Musica Che diavolo sto facendo? Ah merda Oh merda Che diavolo Drake Drake Non sparate, fermi! Lui è mio Mi spiace amico Non sei il mio tipo No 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 non è possibile Merda Sei sicuro? No? Ah! Ah! Forza! Tu credi di fermarmi? Jake! Forza! Ah! Non puoi opporti al tuo destino! Inizia la festa! No! Ah! Prendi! No! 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 No, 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 no. Oh, perché sembrate questa verda? Nate? Nate? Oh, Gesù! Via! Cosa? Iacqua di te! Eh? Attenzione! Oh, Gesù! Tirano me! Caraccio! No, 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 no! Prisa! Forza! Eccoci! Andia! Grazie! Coraggio! Dobbiamo portarla via! Su, forza! Forza, bella! Che diavolo hai combinato laggiù? Oh, beh! Ho salvato il mondo! Ok! Ce l'hai? Ci stiamo mettendo troppo! Andiamo! Elena! Oh, no! Elena! Oh, cielo, no! Elena, resisti, ok? Resisti! Non abbandonarci! Andrà tutto bene! Te la caverai! Andrà tutto bene! Elena! Non puoi! Elena! Non puoi! Che fa! Che fai forut! Tungi, che! E non puoi! È stato un viaggio lungo e strano, no? Eh già. Dovresti fare l'eroina più spesso. Ti si addice. No. Dimmi una cosa, Nate. Dimmi. L'ami. Chloe, mi dispiace. No, non ti preoccupare. Davvero, ma fatti... Fatti un favore, cowboy. Diglielo. Chloe. No. Tocca a me andarmene. Ma ammettilo... Ti mancherà questo culo. Beh, c'è qualcuno che dovrebbe essere a letto. Paziente difficile, testarda come un mulo. Non sono testarda, sono irriquieta. Quindi, niente zaffero gigante. Te lo ripeto, no. Ne sei sicura? Sì. È solo una metafora, Sally. Le metafore non pagano i debiti. Eh, succederà qualcos'altro. Basta avere fede. Già. Aggiungi un quarto di dollaro e avrai 25 cents. Dov'è andata Clou? A dopo. Oh, no. Sei un vecchio sporcaccione, Sullivan. Hai fatto bene, Nate. Penso che approverebbe. Sì? Allora. Adesso dove andiamo? Non lo so. Non ci ho ancora pensato. Come no, certo. Se per questo, nemmeno io. Bene. Allora. In una scala da 1 a 10, quanta paura avevi che morissi? Quattro. Quattro. Sì, perché? Un quattro. Sì. Per me tu eri un otto. Un otto? Sì, senza dubbio un otto. Un otto? Quei guardiani erano un otto. Stai scherzando? Beh, erano terrificanti. Allora chi un 10? Ai pagliacci. I pagliacci la spuntano sulla mia morte. Io, io odio i pagliacci. Ai pagliacci. Odio i pagliacci. Oh cielo. Pensavi che fossi morta? No. Tu pensavi che fossi morta? Sì, invece. No, sapevo che eri con me. Hai pianto un pochino? Ho pianto. Stava piovendo. Non è vero. Eri priva di sensi e stava piovendo. C'era un sole fortissimo e tu stavi piangendo. Il sole? Ma sei resvenuta. Vabbè. Ho le tue lacrime in un vaso. Ho le prove. Quattro.